Unipolle! Aspetta, ti aiuto io! Grazie mille! Finito, andiamo! Vagabone! Non ne restano quasi più! Avanti! Di sicuro ne arriveranno altri! Un attimo! Ok, fatto! Occhio! Mi hanno preso! Finito, andiamo! Attenzione, c'è una luce! Finito, muoviamoci! Unipolle! Finito, una luce! Finito, un po' di noi! Un po' di noi! Uff... Un po' di noi! Un po' di noi! E' a te! Una peccatura in meno. Ehi, un cacciatore! Abbiamo eliminato quei cacciatori, ma ne arriveranno altri. Un minuto! Ok, fatto. Ah, sono ferito! Cacciatore! Mi hanno preso! Finito, tagliamo. Un vagabundo! Mi hanno preso! Occhio, ha un fucile! Qualcuno mi copra, mentre mi sistemo. Finito, muoviamoci! Qui? Qui? In allora... Un minuto! Ehi, incasciatore! Bomba armata! Salvatore! Uno a terra! Sì, sì. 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 Sì, sì. Sì, sì. Sì.